Preghiera di un povero che è sfinito ed effonde davanti al Signore il suo lamento. Signore, ascolta la mia preghiera, a te giunga il mio grido d'aiuto. Non nascondermi il tuo volto nel giorno in cui sono nell'angoscia. Tendi verso di me l'orecchio. Quando ti invoco, presto, rispondimi. Svaniscono in fumo i miei giorni. Come brace ardono le mie ossa, falciato come erba, inaridisce il mio cuore. Dimentico di mangiare il mio pane, a forza di gridare, il mio lamento mi si attacca alla pelle e alle ossa. Sono come la civetta del deserto, sono come il gufo fra le rovine e resto a vegliare. Sono come un passero solitario sopra il tetto, mentre tutto il giorno mi insultano gli amici, furenti, imprecano contro di me. Questo brano iniziale del Salmo 102 della Sacra Bibbia dà inizio alle letture che faremo per la Biblioteca Universitaria di Genova, la biblioteca in casa, coi libri di casa, perché la biblioteca è chiusa di questi tempi. E siamo un po' soli. Eppure fuori la primavera impazza, ma impazza anche il coronavirus. Ed è proprio questo contrasto fra la primavera, il sole, il cielo terso, l'ora legale che è arrivata, questo contrasto fra la primavera, la sua luce e la nostra solitudine forzata. L'impossibilità di incontrare gli amici, gli affetti più cari, che mi ha dato l'idea di leggere questo contrasto, gli antichi versi di Re Davide, che si fanno risalire a più di 1000 anni prima di Cristo e sono noti come la preghiera della sventura, perché bisogna ammetterlo, siamo in un momento di sventura. Il salmista degli antichi versi è un povero giudeo rimasto solo in Palestina al tempo della deportazione degli ebrei a Babilonia. Esprime tutta la sua solitudine, la sua disperazione. Si vede solo, aspetta il ritorno degli altri che torneranno perché lui crede in Dio e nella promessa di Dio, nel loro ritorno, nel ritorno della sua gente. Ma si vede disperato come un animale solitario. Sono come la civetta nel deserto, come il gufo delle rovine, come un passero solitario sopra il tetto. Ecco, come sono arrivato a questo passero solitario biblico? Grazie a Fulco Pratesi, che nel 66 fondò il WWF, il Fondo Mondiale per la Natura, e nel 2003 scrisse un curioso libretto intitolato La nebbia agli irticolli, con riferimento quindi alla nota poesia di Carducci, dedicato alla natura nella poesia italiana fra 800 e 900. Si diverte molto a fare le pulci o le bucce, per usare una metafora biologica, metafore biologiche, ai poeti italici che si lasciano prendere la penna da licenze poetiche che dal punto di vista di un naturalista della scienza risultano pesantemente contraddittorie e assurde, come Giosuè Carducci che vede il sole tramontare dietro Resegone, evento naturale del tutto impossibile da Milano. E quindi scrive: il sole ridea calando dietro Resegone, mentre invece calava dietro il Mombarone o il bel Mucrone, dice Pratesi facendo anche una proposta di rifacimento piuttosto divertente. Per quanto riguarda il passero solitario sopra il tetto, lui si era ritrovato in realtà un'edizione paulina, l'edizione paulina, che parlavano di un uccellino sperduto sul tetto. Cioè, in questa traduzione, questa traduzione gli sembrò subito strana. Un ideaceo non si perde su un tetto a gemere, muore. Esce dal nido, cade dal tetto. Quindi consulta il nostro Pratesi,
l'originale latino della Vulgata di San Gerolamo, del Salmo 102, e trova che si tratta di un problema appunto di traduzione, dove si dice lì Passer solitarius in tectum, in tectum, ovvero si sta parlando non di un passer domesticus, ma di un esemplare di Monticola solitarius, che ha abitudini ben diverse, è più grande come un merlo, è poco socievole, e da qui l'appellativo scientifico di solitarius. In questo momento, per tornare all'oggi, siamo tutti costretti a fare i passeri solitari, mentre vorremmo essere più banalmente dei passeri comuni, che tutti insieme in stormo svolazzano fra strade, campi e giardini. Questo verso biblico del Salmo 102 ha molto successo ed è stato ripreso da ben due poeti italiani illustrissimi, Giacomo Leopardi e, come tutti sappiamo, e anche Francesco Petrarca nel sonetto 226 del Canzoniere, che vi vado a leggere. Passer mai solitario in alcun tetto non fu quant'io, né fera in alcun bosco, ch'io non veggio il bel viso e non conosco altro sol, né quest'occhi a un altro obietto. Lagrimar sempre è il mio sommo diletto e il rider doglia. Il cibo assenzio e tosco, la notte affanno e il ciel seremme fosco e duro campo di battaglia a letto. Il sonno è veramente, qual uom dice, parente della morte. Il cor sottragge a quel dolce penser che in vita il tene. Solo al mondo, paese almo, felice, verdi rive fiorite, ombrose piagge, voi possedete, e io piango il mio bene. Il primo verso del sonetto 226 di Petrarca è una ripresa letterale dell'originale latino del Salmo 102, ma viene completamente preso in maniera diversa, interpretato per esprimere la disperazione per la lontananza dell'amata. Si immagina quanto il paese dove ella vive sia verde, festoso, bello e fiorito. Lei è là e tu non ci sei, tu sei un passero solitario. Sei separato da lei, diviso in una casa diversa. Questa poesia è dedicata a tutte quelle persone che si amano e vorrebbero stare insieme, ma che oggi non possono incontrarsi ormai da settimane. L'altro poeta grandissimo che riprende insieme gli antichi passeri solitari di Re Davide e di Petrarca, lo leggeremo la prossima volta, Giacomo Leopardi. A presto.